numero di dipendenti di un'azienda e altro esempio che non abbiano decimali. Qualcuno che mi possa dire una variabile discreta senza decimali? Sì, per esempio, per il regalo dei Natali si contano i regali per i bambini, no? Non si dicono Ok. un regalo e mezzo, sino si dice un regalo. Un regalo, bravo, i regali di Natali per i bambini, certo, noi diamo un regalo, 2 regali, non diamo 2 regali e mezzo, 3 regali. Perfetto, benissimo. Un altro esempio, ragazzi? Anche se andiamo alla cartoleria, non prendiamo una penna o una matita. E certo, è variabile discreta. Allora una variabile continua a parte del peso, altezza e la temperatura, una continua che possano avere decimali. E può essere anche quando si fa i conti, le soldi, sono decimali. Le ore nel fine di settimana? Certo, le ore anche possono essere una variabile continua, perché uno sta collegato il weekend, 2 ore e mezza, 3 ore dall'internet, certo. Benissimo, l'ora, bravo. Qualcuno dei L'insieme delle ragazzi? distanze, sì, l'insieme delle distanze che camminano gli studenti per andare nella loro casa, per esempio. Bravo, è una variabile continua, esatto, perché lei può prendersi 2,5 km, mentre uno dei suoi colleghi lo fa in 3 chilometri, un altro lo fa in 3 chilometri e 200 metri. È vero, la distanza. La distanza è una variabile continua. Continua, sì. Certo. Allora, è chiaro le variabili continue e le variabili discrete? Sì. Ok. Ragazzi, gli altri ragazzi, i suoi colleghi, sono d'accordo? Tutto chiaro? Sì, Sì, sì. Sto cercando di collegarsi ma non sì. riesco. Ok, allora ci siamo. Continuiamo allora. Allora, dentro delle variabili quantitative abbiamo anche le variabili qualitative. Che è una variabile qualitativa? Le variabili qualitative parlano delle qualità, delle caratteristiche proprio delle categorie. Qui non hanno un ordine per niente, non c'è un ordine da seguire, non c'è un ordine da andare avanti. Quindi questo qua parlano, come vi ho detto, delle caratteristiche, no? Che vuol dire quello? Le caratteristiche che noi abbiamo, in questo caso le caratteristiche nominali e le caratteristiche ordinali. Ok? Sì. Siamo ragazzi? Sì. Parliamo delle caratteristiche, siano nominali o siano ordinali. Ok. Quindi, parliamo delle nominali. Nominali sono le caratteristiche in la quale non c'è un ordine preimpostato, quindi non c'è nessun ordine preimpostato. Ci sono delle caratteristiche come per esempio il sesso, lo sport preferito. Secondo voi il sesso di una persona c'è una caratteristica, esiste una caratteristica
di importanza tra maschile e femminile? Sì, è una caratteristica importante, secondo lo studio, no? Ok, però secondo lei, per esempio, le femmine sono più importanti che il maschio è più importante che le femmine? No, sono di No, uguale importanza. uguali. Io posso mettere prima femmina dopo maschio e dopo posso mettere maschio dopo femmina, quindi non c'è una caratteristica specifica in questo fatto. È questo che vi vorrei far capire, non c'è le caratteristiche specifiche. Quindi, come lo sport preferito, alcuni preferiscono il calcio, altri preferiscono un altro sport diverso. Ragazzi, una domanda vorrei chiedere, c'è un ragazzo che si chiama Jonathan Bodam del vostro corso? Sì, Per favore, potresti aggiungerlo alla telefonata perché lui sta chiamando me e io non è che posso rispondere quando io sono in lezione. Se lo potete aggiungere al gruppo, poi potete anche aggiungerlo alla telefonata. Io adesso non riesco ad aggiungerlo. Aspettiamo. Sa che chiama, non so se lui. È per questo che ho detto, ragazzi, qua bisogna essere in tempo, non è che qua voi potete collegarsi quando volete. Io per questo vi ho aggiunto, vi ho telefonato e ho chiamato, quindi l'idea è che far partecipare a tutti, no? Quindi per questo abbiamo un orario. Vi ho detto anche di stare prima dell'ora per aggiungerli, quindi se lo potete aggiungere, non so se lui, perché se lui sta che chiama e chiama, io non è che posso rispondere o andare avanti. E, lo potete per favore aggiungere? Listo? Sì, l'avete aggiunto? sì, è già. Buongiorno. Ok, ok, deve essere, allora lui dovrebbe sentire anche la comunicazione, penso di sì. Penso di sì. Ok, allora andiamo avanti. Andiamo. Come vi ho detto, lo sport stesso non ha un ordine prestabilito, ce l'hanno diversi, quindi per questo motivo abbiamo bisogno propriamente di non ordinare, perché non c'è un valore specifico. Invece le variabili ordinali hanno un ordine. Per esempio, il grado di dolore che presenta una persona. Quando uno va al pronto soccorso gli dicono: mi scusi, che problema ha? Ho un raffreddore o la febbre. Il grado di dolore che ha le persone. Ha poca febbre, ha una febbre che è una misura non troppo alta e una febbre molto alta, quindi bisogna prendere precauzioni. Le persone prendono, i medici, le infermiere, ti danno della numerazione dei diversi colori per sapere quanto è la tua malattia curabile velocemente perché è qualcosa che è delicata, qualcosa che non è troppo delicata e qualcosa che propriamente non c'è bisogno di fretta. Quindi c'è un ordine, come per esempio voi che sono sacerdoti, prima siete da diaconi, dopo siete sacerdoti e dopo dei sacerdoti possono essere vescovi. Non è che Sì. voi da diacono passate a vescovo, c'è un ordine, c'è una gerarchia nella Chiesa Cattolica, si parla anche di gerarchia nella Chiesa Cattolica. Dopo donde possiamo guardare delle gerarchie, per esempio a livello dei militari. Prima è sargento, dopo è tenente, capitano, maggiore, comandante, colonnello e generale. Non è che uno di sargento passa a generale, deve seguire queste categorie, deve seguire queste impostazioni che ci sono in questo caso. Quindi è un ordine preimpostato, è un ordine che ha.
come le qualificazioni, come ai bambini che le qualificano A, bambini che hanno fatto un lavoro così abbastanza bene, B, bambini che hanno fatto un lavoro non così bene, C, e bambini che hanno sbagliato sul lavoro, D. Allora ragazzi, quali variabili qualitative, nominale e ordinale sono chiare? Chiari, ben chiari. Ben chiare. Allora, faccio delle domande. Esempio di variabile ordinale o nominale? Vabbè, i ragazzi, che praticamente le ragazze hanno risposto, tocca ai ragazzi. Pensate qualche esempio? Per esempio, en ordinali può essere quando uno studia, fa per esempio asilo nido, primaria, media, diploma, così via. Bravo, ha un ordine, non è che lei passa dalla primaria, dall'asilo nido, passa subito alla secondaria o al liceo, deve seguire un ordine, certo, che vi porterà all'università. Non è che io dalla secondaria o dalla licenza del liceo passo direttamente per una licenza, subito, senza fare un anno di licenza. Perfetto, variabili ordinali. Bravo. Ragazzi, un altro? Rispondere? Quando parliamo della classificazione delle persone che lavorano nell'amministrazione, per esempio. Bravo, bravo, il gerente generale, il jefe di marketing, certo, il capo del marketing, il capo dell'export, certo, Ma certo, c'è una domanda a proposito di questo. Sì, dobbiamo studiare il salario, il salario mensile delle persone di una amministrazione. ok, Avremo se un parliamo ordine. di salario, parliamo dei numeri e quindi Parliamo dei entro numeri nella casa delle persone di un'amministrazione. Sappiamo che queste persone non possono avere lo stesso salario. giusto. Allora, se parliamo di salario, parliamo di categorie di salario, livelli di salario, quindi sono due cose diverse. Se parliamo dei soldi propriamente, dei numeri, di aggiungere i numeri, il salario è una variabile quantitativa, continua, perché il salario può variare. Lei può guadagnare all'anno 100.000 euro, può guadagnare 45.500 euro, dipende. Ma se Così parliamo, questa variabile potrebbe essere variabile quantitativa discreta? può essere continua o discreta, dipende. Ci sono decimali, sarà continua. Se non ci sono decimali sul salario, sullo stipendio, è discreta. Ma se parliamo come caratteristiche salariali, per esempio, livello A di salario, manager, 200.000 euro all'anno, quindi parliamo di variabile ordinale, perché stiamo ordinando di accordo al salario, quindi livello A, livello B, livello C, livello D. Salario secondo il livello, quello è. Quando lei guarda un ordine, una gerarchia, è sempre una variabile ordinale, ma quando parliamo soltanto dei numeri, stipendio, salario di una persona, può essere continua o discreta. Ci sono valori interi, 45.000 euro, variabile discreta. Ci sono 45.000 euro, 300, variabile continua. Così. Grazie, ho capito. Ok, altre domande ragazzi, perché qua facciamo delle domande. Voglio sentire le domande, così so chiaramente che voi avete capito tutto. Per favore,
un esempio di variabile qualitativa nominale. Possiamo parlare di colore come Bravo. variabile, anche di come nominali. Bravo, nominale. I colori, per esempio, secondo lei il colore nero è di più che il colore rosso e il colore bianco? No. I colori non hanno una caratteristica specifica di categorie preimpostata, non hanno un ordine. Non è più importante il rosso che il nero, il blu che il bianco, il marrone che l'argento. Ha ragione, è una variabile nominale. Bravo. Benissimo. Altri ragazzi, qualcuno che vuole fare una domanda o un esempio? Mi scusi? Sì, mi dica. Vorrei sapere se si può studiare solo una sola caratteristica. Allora, le variabili possono avere diverse caratteristiche. Queste variabili dipende dalla sua ricerca, della sua investigazione, e che si creano le variabili. Le variabili sono create dopo, se parliamo di un software, nasce dalla ipotesi, quindi le variabili realmente. Dalla ipotesi nasce un questionario, del questionario nasce le variabili e un ordine preimpostato. Quindi perché vi dico che nasce dal questionario? Perché nel questionario ci sono le domande e ogni domanda, per esempio la prima domanda, in questo caso potrebbe essere una domanda che appartiene al gruppo di domande sociodemografiche, che sono l'età della persona, il sesso della persona, la città dove abita la persona, si convertono al momento di fare il software statistico o usare la statistica e monetario. Quindi, se scenario 3, la età, il sesso, la città, ognuna di queste domande ha delle variabili, è una variabile che ha dentro delle diverse caratteristiche che possono essere, se parliamo del sesso, la variabile sarà sesso, femminile o maschile. Se parliamo dell'età, in questo caso, parliamo anche di impostare l'età, di capire quanti anni sono le persone a quali io sto facendo inchiesta. Se parliamo della città, dobbiamo chiedere in che città vivono queste persone, che lingua parlano in questo caso. Queste si chiamano caratteristiche sociodemografiche dentro di un questionario. Sono le prime domande per capire da dove viene la persona, quanti anni ha la persona e che sesso ha la persona. Quindi dipende, il questionario a volte ha tante variabili come domande a un questionario. Tutto dipende come lei vuole impostare il suo questionario. Chiaro? Sì, chiaro. Non totalmente, perché vorrei una variabile può essere mista, qualitativa e quantitativa allo stesso tempo. È possibile? No, non è possibile, non è possibile. Perché come vi ho detto, se parliamo di variabili quantitative, parliamo quanti, questo prefisso quanti parla di quantità, che vuol dire numeri. Quali, questo prefisso quali parla di qualità, che stiamo parlando che vuol dire caratteristiche. Sono due cose diverse. Le quantitative tutte sono numeri, le qualitative sono qualità o caratteristica di una variabile. Un esempio può essere usato sia per quantitativa e qualitativa, sì, come suo compagno, suo collega ha detto, credo che sia da lei, ha detto che parlava dello stipendio. Se vogliamo lo stipendio convertere in una variabile quantitativa, allora fissiamo una quantità numerica nello stipendio di una persona. Se vogliamo usare lo stipendio come variabile qualitativa, per esempio, allora fissiamo come livelli di stipendio di una persona.
Per questo vi dico che sono due cose diverse. Sono io quella che decido come voglio, se voglio fare la mia variabile, voglio fare quantitativa, la voglio fare qualitativa. Io decido come. Chiaro? Chiaro. Ok, andiamo avanti ragazzi. Sì, andiamo avanti. Qualche dubbio? Qualche dubbio? Avete qualche dubbio? Qualche dubbio? No. Ok, andiamo avanti. Poi vi faccio giustamente la differenza, no? Quantitativa. Qua iniziamo già a parlare un po' sulle frequenze. Voi avete fatto le frequenze con il professore? Avete fatto le frequenze? Non ancora. Non ancora. Ok. Sì, abbiamo parlato dove? Alla classe? No. Non ancora. Vabbè, noi andiamo un po' avanti allora parlando delle frequenze, così quando sapete un po' delle Abbiamo frequenze. parlato delle frequenze. Sì? Avete parlato delle frequenze. Okay. Allora, qui parliamo delle frequenze assolute e il tipo delle frequenze. Sono le frequenze assolute e le frequenze relative. Ok? Allora, guardate bene lo schermo, parliamo del tipo di variabile. Per esempio, il gruppo sanguigno per voi è una variabile quantitativa discreta, è una variabile quantitativa continua, è una variabile nominale, è una variabile ordinale? Ditemi voi. Quale variabile, per favore? Gruppo sanguigno. Potete guardare tramite lo schermo il gruppo sanguigno. Variabile qualitativa. Qualitativa, perfetto. Qualitativa nominale. Bravo. Sì. Qualitativa nominale, perché non ha un ordine il gruppo sanguigno. Bravo. È il livello di concentrazione di una persona, alto, medio, basso? Variabile qualitative ordinale. Bravo. Io mi concentro, tantissima concentrazione per fare il corso di statistica, altre non è che interessa tanto e altre che ovviamente non vogliono concentrarsi e seguono le lezioni. È così, certo, anche per studiare è lo stesso. Bravo. È il numero di risposte corrette. Parliamo dei numeri. Se parliamo dei numeri, parliamo di che tipo di variabili? Quantitativo. Quantitativa, bravo. Qua sono 0, 1, 2. Sì. No. Quantitativa. Avete detto quantitativa. Ora, è continua o è discreta? Discreto. Bravo, perché non ha decimali. Sono numeri interi. Bravo. Per esempio, entreranno all'università gli studenti, una persona vuole frequentare l'università e voi vi chiedete, entrerai all'università? La risposta è sì o no. C'è numeri, se non c'è numeri sono risposte. Che tipo di variabile è? Quantitativa o qualitativa? Qualitativa, bravo. Qualitativa nominale o ordinale? Sì o no è la risposta? È nominale. Nominale. Quando voi vedete una risposta affermativa e negativa, soltanto due risposte, sono variabili dicotomiche, perché sono soltanto due risposte, sì, no, positivo, negativo, non ha altre opzioni.
Invece se parliamo di domande o di variabili politomiche, hanno diverse caratteristiche, sono più di 2 risposte, sono 4, sono 5, ok? Allora, sotto c'è l'ultima, la età. Se parliamo di età, parliamo dei numeri. Che tipo di variabile sarebbe? Quantitativa, bravo. Che tipo di quantitativa? Discreta o continua? Discreto. Bravo. Perché non stiamo aggiungendo decimali, stiamo dicendo che i ragazzi hanno 18, 19, 20, 21 anni. Non aggiungo decimali. Bravo. È questo che abbiamo fatto. L'indice di colesterolo di una persona. A volte uno può avere il colesterolo alto, basso, mezzo come categoria, o può essere anche numerica. Colesterolo alto, mezzo, basso. Se parliamo di categoria, caratteristiche del colesterolo, alto, mezzo, basso, che tipo di variabile potrebbe essere il colesterolo alto, mezzo, basso? Qualitativa. Bravo. Quantitativo ordinale. Ordinale, sì. Bravo, ordinale, perché dipende il tipo di colesterolo, la persona sarà trattata dentro un ospedale. Bravo. Qui vi faccio la definizione di che cosa è una variabile a livello concettuale e a livello operativo. Permette la comprensione del fenomeno e la identificazione delle dimensioni. In questo caso parliamo della personalità e del psicometrici, un po' più per analizzare. In questo caso parlo della personalità. È molto usato questi esempi, è molto usato i test psicometrici, i test psicologici, giustamente per analizzare alle persone, un test di personalità, test che sono già stati preimpostati, test che si possono utilizzare, test che hanno un'altra affidabilità. Ad esempio la temperatura, che ci misura la temperatura un termometro. È la variabile che verrà misurata. Variabile sarà il termometro. Anche qua si mette il tipo di variabili, inizio a mettere il tipo di variabile, qualitativa, categorica, numerica, continua, e facciamo gli esempi, quello che avete spiegato voi. Continua e numerica. Avanti. È questo che mi voglio fermare. Io ho parlato prima di variabili dicotomiche e politomiche. Come qua guardate, che vuol dire solo 2 categorie. Lei lava le mani? Sì o no? O sì o non è che più o meno lo faccio, quasi quasi no. Sì o no? Lei ha conoscenza della pericolosità del coronavirus? Sì o no? Lei sa che cosa è il coronavirus? Sì o no? O sa o non sa? Non c'è delle possibilità. Ok? Lei è malato, ha una malattia o è sano? Va al medico, sono una persona sana. Lei ha qualche malattia preesistente? Sì o no? Quando le fanno le domande. Lei ha frequentato nel suo paese un'altra licenza? Sì o no? Sono domande che solo possono avere 2 risposte. Ok? Invece le variabili politomiche sono le variabili che hanno più di 2 categorie, vuol dire più di 2 risposte. Come per esempio i medici secondo i servizi che prestano in un ospedale. Ci sono medici per la USI, ci sono medici di chirurgia, ci sono medici per consultazione esterna, ci sono diversi tipi di medici. Non è che uno è più importante, è soddisfatto o non è soddisfatto? Queste variabili, come vi ho detto, appartengono alle variabili categoriche.
È chiaro qui questa diapositiva sulle variabili dicotomiche e politomiche? Sì. Scusi? Sì, è chiaro. È chiaro? Scusi? È chiaro? È chiaro per lei? Vorrei sapere se si dice dicotomica, politomica, dicotomica per parlare della categoria delle risposte solo. Esatto. Due risposte. Dicotomica, due risposte. Politomica, diverse risposte, varie risposte. Sì. Poi più avanti studierete, per esempio, Mi scusi statistica ancora. e in Questo statistica. non si dice per variabile quantitativa? No, in questo caso parliamo di variabili categoriche, sono categorie, o sono variabili nominali, perché non hanno un ordine. Lavarsi Sì. le mani, sì, e sì, il no del lavaggio delle mani, non è che varia, che è più importante il sì o il no, sono qualitative categoriche, appartengono a quella caratteristica perché non sono numeriche. Lei può vedere in tutti e quattro esempi, uno dei quattro esempi è una variabile numerica, non vede numeri, vedi parole, vedi qualità. Adesso è chiaro? Sì, chiaro? Sì, chiaro. Ok, dice quali variabili qualitativa o categoriche. Questo sto parlando delle categorie delle variabili qualitative, che sono due. Ok, andiamo avanti ragazzi? Andiamo avanti. Ok. E qui faccio di nuovo l'esempio, variabile continue, variabili discrete. Lo stesso esempio. Variabili quantitative o variabili quantitative o variabili discrete. Ok? Allora ragazzi, qualcuno mi può dire per favore se è tutto chiaro? O mi può fare, guardate gli esempi, qualcuno mi può fare un altro esempio nuovo? Un esempio, per esempio, quando parliamo dei casi delle persone colpite del coronavirus, per esempio. Questo è un numero discreto. Giustamente, le persone contagiate di coronavirus. Esattamente. Un altro esempio? A ver, un altro esempio ragazzi. Un altro esempio, per esempio, gli studenti del primo anno di primo ciclo delle scienze sociali, per esempio. Bravo, gli studenti del primo ciclo di scienze sociali. È una variabile, che tipo di variabile sarebbe? Discreta. Bravo, discreta, perché non sono 5 studenti e mezzo, o sono 5, sono 6, o sono 10, o sono 15. Sì. Ok? Bravo. Okay. E adesso qualche esempio di variabile continua? No. Per esempio, la superficie dell'Italia. La superficie dell'Italia, bravissimo. Sì. La superficie dell'Italia. Quanti chilometri quadrati ha l'Italia? Bravo. Io posso dire che il mio paese ha 1.215.216 chilometri quadrati, il Perù, con la superficie del mondo. Bravo. È una variabile continua. Perfetto.
Benissimo. La quantità di acqua che ogni malato di coronavirus ha bevuto o beve ogni giorno. Bravo, la quantità di acqua che lei beve ogni giorno. Lei può bere 1 litro, può bere mezzo litro, può bere 540 millilitri di acqua, può bere 2 litri e mezzi di acqua. Bravo, e continua. Bravo, la quantità di acqua che io bevo. Bravissimo. Ok, allora andiamo avanti. Qui ci sono altri esempi che voi potete vedere, potete anche praticare, non ci sono degli esempi da praticare. Ok? Vi lascio questo esempio anche vi manderò quando abbiamo finito la lezione, vi manderò anche un file così potete praticare e la prossima lezione io vi farò delle domande di questo lavoro, va bene? Va bene. Allora, quando uno misura la variabile, quando uno si mette a misurare le diverse variabili, le variabili hanno diversi pesi hanno come le variabili e quindi quando io inizio a misurarle. In questo fatto delle misure delle variabili, io parlo, per esempio, di dargli pesi. Le variabili, a volte, prima, quello che devo fare è assegnare dei numeri. Io devo assegnare dei numeri alle variabili quando io sto lavorando in statistica. Questo quando lavoro in un software che si chiama SPSS. Più avanti voi potete anche vedere questo software, insegnerò questo software, se abbiamo il tempo, la possibilità di andare avanti, vi insegnerò proprio questo software e questo software mi dà la caratteristica di avere pesi di assegnare numeri alle variabili. Per questo voi guardate anche direttamente che le variabili hanno numeri. Vedete, sono pesi che ha la variabile. Guardate ragazzi. Sì. Ok. Una cosa importante che vi voglio dire quando facciamo la costruzione diretta dei dati. La introduzione diretta dei dati, la prima cosa, quando io lavoro con le variabili, come vi avevo detto prima, è realizzare il questionario. Luego che io realizzo il questionario, devo codificare, come voi vedete in questo caso. Se li assegna numeri o codice a ognuno delle caratteristiche della variabile. Si assegna 1 a uomini e si assegna il numero 2 alle donne. E la terza e ultima cosa è riempire la matrice dei dati. Ogni volta che voi fate i dati, sia a livello SPSS o a livello manuale in un foglio di carta, voi state riempiendo proprio i dati. La differenza tra il database o base dei dati e matrice dei dati è che il database si aggiorna in continuazione, ogni minuto, ogni ora, ogni 2 ore. Per esempio, il database di una banca. Oggi ci sono 1000 clienti, domani in agenzia ci sono 1200 clienti, si sono aggiunti altri 200 clienti. Invece le matrici dei dati sono io a costruire la mia matrice. Nessuno può mettere mano nella mia matrice, sono io che cancello, sono io che annullo, lo posso fare ogni giorno, ogni settimana, ogni mese. Non è una cosa che automaticamente si aggiorna. È una cosa che io vorrei che voi dovreste averlo in chiaro. Noi lavoriamo su matrice dei dati, non su base dei dati. Come vi ho detto, questo si vede dell'assegnazione dei simboli
dei numeri quando codifichiamo le variabili dentro un questionario, le risposte della mia variabile. Qui più o meno, anche se questo non è per voi, però vi sto più o meno aggiornando. Quando voi fate un questionario, sempre bisogna fare 3 passi importanti. Fare il questionario, codificare il questionario, è soddisfatto o non è soddisfatto? Queste variabili, come vi ho detto, appartengono alle variabili categoriche. È chiaro qui questa diapositiva sulle variabili dicotomiche e politomiche? Sì. Scusi? Sì, è chiaro. È chiaro? Scusi? È chiaro? È chiaro per lei? Vorrei sapere se si dice dicotomica, politomica, dicotomica per parlare della categoria delle risposte solo. Esatto. 2 risposte. Dicotomica, 2 risposte. Politomica, diverse risposte, varie risposte. Sì. Poi più avanti studierete, per esempio, Mi scusi ancora. e in Questo statistica. non si dice per variabile quantitativa? No, in questo caso parliamo di variabili categoriche, sono categorie, o sono variabili nominali, perché non hanno un ordine. Lavarsi Sì. le mani, sì, e sì, il no del lavaggio delle mani, non è che varia, che è più importante sì o no, sono qualitative categoriche, appartengono a quella caratteristica, perché non sono numeriche. Lei può vedere in tutti e 4 esempi, uno dei 4 esempi è una variabile numerica, non vede numeri, vedi parole, di qualità. Adesso è chiaro? Sì, chiaro? Sì, chiaro. Ok, dice quale è la variabile qualitativa o categorica. Questo sto parlando delle categorie delle variabili qualitative, che sono 2. Ok, andiamo avanti ragazzi? Andiamo avanti. Ok. E qui faccio di nuovo l'esempio, variabile continue e variabili discrete. Lo stesso esempio. Variabili quantitative o variabili quantitative o variabili discrete. Ok? Allora ragazzi, qualcuno mi può dire per favore se è tutto chiaro? O mi può fare, guardate gli esempi, qualcuno mi può fare un altro esempio nuovo? Un esempio, per esempio, quando parliamo dei casi delle persone colpite del coronavirus, per esempio. Questo è un numero discreto. Giustamente, le persone contagiate di coronavirus. Esattamente. Un altro esempio? A ver, un altro esempio ragazzi. Un altro esempio, per esempio, gli studenti del primo anno di primo ciclo delle scienze sociali, per esempio. Bravo, gli studenti del primo ciclo delle scienze sociali. È una variabile, che tipo di variabile sarebbe? Discreta. Bravo, discreta, perché non sono 5 studenti e mezzo, o sono 5, o sono 6, o sono 10, o sono 15. Sì. Ok? Bravo. Okay. E adesso qualche esempio di variabile continua? No.
per esempio la superficie dell'Italia. La superficie dell'Italia, bravissimo. Sì. La superficie dell'Italia. Quanti chilometri quadrati ha l'Italia? Bravo. Io posso dire che il mio paese ha 1.215.216 chilometri quadrati, il Perù, con la superficie del mondo. Bravo. È una variabile continua. Perfetto. Benissimo. La quantità di acqua che ogni malato di coronavirus ha bevuto o beve ogni giorno. Bravo, la quantità di acqua che lei beve ogni giorno. Lei può bere 1 litro, può bere mezzo litro, può bere 540 millilitri di acqua, può bere 2 litri e mezzi di acqua. Bravo, e continua. Bravo, la quantità di acqua che io bevo. Bravissimo. Ok, allora andiamo avanti. Qui ci sono altri esempi che voi potete vedere, potete anche praticare, non ci sono degli esempi da praticare. Ok? Vi lascio questo esempio anche vi manderò quando abbiamo finito la lezione, vi manderò anche un file così potete praticare e la prossima lezione io vi farò delle domande di questo lavoro, va bene? Va bene. Allora, quando uno misura la variabile, quando uno si mette a misurare le diverse variabili, le variabili hanno pesi, diversi pesi hanno come le variabili e quindi quando io inizio a misurarle. In questo fatto delle misure delle variabili, io parlo, per esempio, di dargli pesi. Le variabili, a volte, prima, quello che devo fare è assegnare dei numeri. Io devo assegnare dei numeri alle variabili quando io sto lavorando in statistica. Questo quando lavoro in un software che si chiama SPSS. Più avanti voi potete anche vedere questo software, insegnerò questo software, se abbiamo il tempo, la possibilità di andare avanti, vi insegnerò proprio questo software e questo software mi dà la caratteristica di avere pesi, di assegnare numeri alle variabili. Per questo voi guardate anche direttamente che le variabili hanno numeri. Vedete, sono pesi che ha la variabile. Guardate ragazzi. Sì. Ok. Una cosa importante che vi voglio dire quando facciamo la costruzione diretta dei dati. La introduzione diretta dei dati, la prima cosa, quando io lavoro con le variabili, come vi avevo detto prima, è realizzare il questionario. Luego che io realizzo il questionario, devo codificare, come voi vedete in questo caso. Se li assegna numeri o codice a ognuno delle caratteristiche della variabile. Si assegna 1 a uomini e si assegna il numero 2 alle donne. E la terza e ultima cosa è riempire la matrice dei dati. Ogni volta che voi fate i dati, sia a livello SPSS o a livello manuale in un foglio di carta, voi state riempiendo proprio i dati. La differenza tra il database o base dei dati e matrice dei dati è che il database si aggiorna in continuazione, ogni minuto, ogni ora, ogni 2 ore. Per esempio, il database di una banca. Oggi ci sono 1000 clienti, domani nell'agenzia ci sono 1200 clienti, si sono aggiunti altri 200 clienti. Invece le matrici dei dati sono io a costruire la mia matrice.
nessuno può mettere mano nella mia matrice, sono io che cancello, sono io che annullo, lo posso fare ogni giorno, ogni settimana, ogni mese. Non è una cosa che automaticamente si aggiorna, è una cosa che io vorrei che voi dovreste averlo in chiaro. Noi lavoriamo su matrice dei dati, non su base dei dati. Come vi ho detto, questo si vede dell'assegnazione dei simboli, dei numeri, quando codifichiamo le variabili dentro un questionario, le risposte della mia variabile. Qui più o meno, anche se questo non è per voi, però vi sto più o meno aggiornando. Quando voi fate un questionario, sempre bisogna fare 3 passi importanti. Fare il questionario, codificare il questionario. Questo un po' la spiegazione, no? Il confronto. Questo andiamo più avanti, questo la scelta della grafica, andiamo un po' più avanti. Ok. Poi parliamo per esempio dei grafici. Ogni distribuzione di frequenza ha la sua grafica. Ci sono 3 tipi di grafica: la grafica a sbarre, il grafico delle aree e il diagramma dei settori, o chiamato diagramma torte, o pie chart, le chiamano alcuni in inglese. La più usata, tutte queste due che sono molto più usate, la più usata è il diagramma a barre. Il diagramma a barre mi va, è semplice e è facile di farlo. Invece il diagramma dei settori mi aiuta soltanto, è molto usato per fare la percentuale. Per esempio, il 30% delle donne hanno risposto sì, il 70% di uomini hanno risposto no. Per questo è molto semplice da spiegare in un diagramma di settori. Facciamo, vi spiego ognuno. Ok? Vediamo. E il diagramma a sbarre. Allora, parliamo del diagramma a sbarre. È interessante per confrontare le diverse categorie di una variabile. Qualitativo o quantitative discrete. Ok? Le variabili quantitative discrete. Quali sono le variabili quantitative discrete? Quelle che hanno numeri interi o numeri decimali. Mi scusi. Ragazzi, Mi scusi. quantitativa discrete hanno numeri interi o numeri decimali? No hanno decimale. Discrete. Discreti no. No hanno Discrete che sono decimale. interi o decimali? Discreti sono interi. Bravissimo. Per interi. Bravo. E anche questo diagramma si usa per mostrare le variabili discrete, numeri interi, e anche le variabili quantitative e le variabili qualitative, siano nominali o siano ordinali. Questo grafico si usa per questo 3 tipi di variabili, ok? Solo Sì. per questi 3. Se voi fate un quadro di variabili quantitative discrete, la grafica che corrisponde a questo è un diagramma a barre, ok? Ok. Se voi lavorate sulle variabili qualitative, siano nominali o ordinali, come per esempio la domanda lei se pulisce le mani sì o no, che è nominale, o la domanda per gerarchia come diacono, sacerdote, vescovo, qualitative ordinale, si usa anche questo diagramma a barre. Questo confronta i dati soltanto delle frequenze per ognuna delle categorie. Le frequenze sono questi dati. FDI. E l'FDI che voi guardate adesso è giustamente che il grafico a sbarre vi darà. Questo a 100, 250, 300, 650 sono questi dati
che il grafico sbarra vi farà vedere. È chiaro qui, ragazzi? Sì, è chiaro. E qua vediamo l'esempio. Per esempio, alla domanda il sesso, in un campione di 100 persone, tra le quali 40 uomini hanno risposto 40 persone hanno risposto che sono di sesso maschile, sono uomini, e 60 donne hanno risposto che sono di sesso femminile, sono donne. Qui sono la variabile sesso, che ha una variabile che ha nominale, che ha due caratteristiche, uomini e donne. E ogni delle caratteristiche uomini e donne hanno un sbarre. 40 persone uomini e 60 persone donne. È chiaro la grafica? La grafica è chiara. Sì. Sì, per tutti? Sì. Sì. Paola, Sì. una domanda. Che vuol dire sbarre? A che Sbarre. si riferisce? Te lo digo en sbarre? español, lo digo en español. Gráfico a barras. Ah, Sì, la grafica. La grafica a barras. barras. Ah, ya. El gráfico, scusatemi ragazzi, lo dico in spagnolo, la grafica a barras o la grafica a barre. Sono la grafica più usata quando uno vuole far vedere le caratteristiche, in questo caso le variabili qualitative o le variabili quantitative discrete. Per esempio, numero di fili. Persone che rispondono che hanno un figlio, persone che non rispondono che hanno due figli. In spagnolo, come vi ho detto, abbiamo il nome nella nostra lingua. Grafico a barras, conosciuto come grafico a barras in spagnolo. Ragazzi, qua è chiaro il grafico a sbarre? Ok. Sicuro? Chiaro. Per tutti? Sì. Chiaro. Sì, chiaro. Ok, andiamo avanti. Qua ci sono un altro esempio di variabile invece quantitativa discreta. Una variabile che non può avere decimali. La domanda sarebbe: quanti numeri di figli lei ha in casa? Si fa la domanda ai genitori, che fa il totale dei genitori la domanda, e si chiede a questi genitori: ragazzi, il campione è la quantità di persone alle quali io ho svolto la mia domanda. Mi potete dire, guardando questi numeri, quanti persone ho fatto le domande? Quanto è il numero del mio campione, guardando questa grafica? 6. 40. No, ragazzi. Campione Sì. vuol dire il totale di tutte le persone che hanno risposto alla mia domanda. Vuol dire tutte le persone che sono lì nella grafica. Quanti sono? 100. Sì. Sono sicuri tutti dicono 6 100? 6. Sì. 100? 6. Sì. 100 va bene? Sì. 6 Ok. Come esce 100? Come la sua vostra collega ha detto 100, perché lei ha fatto la sommatoria tra 20 più 25 più 40 più 10 più 2 più 3. 20 più 25, 45 più 40, 85 più 10, 95 più 2, 97 più 3, 100. Il mio campione sono stato 100 persone, alle quali ho chiesto a queste 100 persone quanti figli hanno loro. 20 persone mi hanno risposto che hanno un figlio. 25 persone mi hanno risposto che hanno 2 figli. Quante persone mi hanno risposto che hanno 3 figli? 40. Ok, 40.
A ver, le ragazze stanno bravissime. Allora i ragazzi, quante persone mi hanno risposto che hanno avuto 4 figli? 10 persone. 10. Quante persone mi hanno risposto che hanno avuto 5 figli? 2, 2 Quante persone mi hanno risposto che hanno avuto 6 figli? 3. 3, Giustamente. Perfetto. Allora, qui che vediamo? Vediamo la frequenza 1, 2, 3, 4, 5, la frequenza assoluta, il totale di persone che hanno risposto. Per quello vedete la parte sinistra da 0 a 40, il numero massimo di persone che hanno risposto. Invece sotto vedete 1, 2, 3, 4, 5. Chiaro ragazzi? In che casi devo fare io il diagramma sbarre? Sono 2 casi, variabile qualitativa sia nominale o ordinale, quindi questa è una variabile qualitativa nominale e questa seguente è una variabile qualitativa discreta, perché sono numero di fili. Chiaro ragazzi? Sono 2 esempi di 2 tipi di variabili. Chiaro? Sì, per tutti ragazzi? Ok. Questo ha anche un altro esempio, questo si chiama barre impilate, no? Questo è un altro esempio qua invece sono variabili quantitative discrete, ma qua fa la comparazione di 2 popolazioni, una popolazione in Andalusia e una popolazione in Galizia. Quindi lo stesso grafico è sbarre, ma comparando 2 popolazioni diverse. Questo non si usa tanto, io vi faccio vedere per vedere che la possibilità di comparare delle popolazioni si può fare, ma non si usa tanto, va bene? Questo quando usiamo le variabili, usiamo 2 variabili, ok? Io solo lo faccio come esempio per vedere che si fa. Più avanti quando facciamo statistiche differenziali si verrà, ok? Vado avanti? Ragazzi, vado avanti? Sì. Poi vediamo un altro esempio e poi mi dovreste aiutare per fare questo esempio. A sbarre, la grafica è sbarre. Quindi qua sono 4 tipi di bibita. Abbiamo Coca-Cola, Pepsi, Sprite e DAF, 4 tipi diversi. La frequenza assoluta sono la quantità di persone che bevono questa bibita. 4 persone hanno risposto che bevono DAF, 5 persone hanno risposto che bevono Sprite, 5 persone anche hanno risposto che bevono Pepsi e 6 che hanno risposto che bevono Coca-Cola. La sommatoria è 4 più 5 più 6 è 20. Allora ditemi, come faccio per trovare la frequenza relativa? 4 diviso per 20. 20. diviso Bravo. 20. Quanto mi viene? Devo dire 20 25. Bravissimo. e 100. 0,25. 5 diviso 20, 0,25, 5 diviso 20, 0,25, 6 0,30. Sì. In questa grafica io ho voluto fare una grafica con la frequenza percentuale. Ho dovuto non usare con la frequenza assoluta, sino la frequenza percentuale. Ho voluto fare. E quindi voi sapete bene che la frequenza relativa percentuale è moltiplicare la frequenza relativa 0,20 moltiplico per 100. e così mi esce 20%. 0,25%, 25%. 0,25%, 0,30%, 30%.
Vado alla grafica. Alla grafica le dico, io voglio ripresentare come grafica la frequenza relativa percentuale, la percentuale di persone che bevono queste 4 bibite. Per questo vedete la parte sinistra, frequenza relativa percentuale, e sotto quello che sarebbe la retta X, vedete il tipo di bibita, DAF, Sprite, Coca-Cola. È chiaro, ragazzi? Sì. Solo domanda? È chiaro? Qualche domanda? Esiste qualche domanda, ragazzi, che potete fare? Su questo o altro anche? No, su questo, anche altro può fare le domande. Questa è una retta, questa è l'esce X, quello dove c'è DAF, Type, e l'esce Epsilon dove sono le percentuali. È una retta, una grafica. Visto che vedo che le grafiche sono fatte più con le frequenze percentuali relative, ma non con le percentuali accumulative. Assoluta, con l'assoluta, con la frequenza assoluta. Si potrebbe anche fare, volendo, si potete anche fare. Allora, ti dico, potete fare anche con la percentuale, volendo, se voi volete, la crescita del mercato americano e poi diversità degli Stati Uniti nell'anno 2017. Io confronto 5 categorie che sono Alba, Montana, Oregon, Washington, Utah. Dei vestiti di abbigliamento. Tutti conosciamo H&M o Zara? Conosciamo i negozi Zara, il negozio di abbigliamento Zara? Sì. Tutti? Scusatemi. Adesso ci vediamo di nuovo, scusatemi. Ok, ci siamo qui. Ci siamo qui. Allora, qui vediamo, come vi ho detto, la distribuzione delle frequenze, ma li vediamo in questa grafica ancora meglio. Qua vi ho messo anche un esercizio. Dice, si registrano i tempi delle chiamate ricevute in un call center e si ottiene la seguente tabella di frequenze con dati raggruppati. Costruire un istogramma delle frequenze. Come vi ho detto, questo sono per i dati che sono dati continui, che sono variabili quantitative continue. Dice tempo di telefonata da 0 a 10, da 10 a 20 minuti, da 20 a 30 minuti, da 30 a 40 minuti, da 40 a 50 e da 50 a 60 minuti. Lo vedete voi tutti, ragazzi? Sì, È chiaro? Si vede? Perfetto. Allora, io quello che faccio è in questo caso ho fatto prima il marchio di classe. 0 più 10 diviso tra 2. Vi ricordate qual era? Limite inferiore più limite superiore diviso tra 2. 5. È chiaro? Per tutti? 10 più 20, 30, diviso tra 2, 15. E così. Nel marchio di classe. La frequenza assoluta mi vuole dire che sono 2 persone che hanno avuto delle telefonate tra 0 e 10 minuti.
10 persone, 6 persone che hanno avuto una telefonata da 10 a 20 minuti, 30 persone che hanno avuto una telefonata da 20 a 30 minuti, sono 12 persone. Quindi la sommatoria di queste persone in un lapso di un'ora hanno avuto 40 persone che hanno telefonato in questo call center. Ho fatto anche la frequenza accumulativa. La frequenza accumulativa è il primo valore della frequenza assoluta. Frequenza accumulativa. La frequenza accumulativa più il valore precedente della frequenza assoluta. E inizio a sommare. Per mangiare. Ok, stiamo già finendo ragazzi, mancano soltanto poche diapositive, il poligono di frequenze, ci fermiamo praticamente lì, fanno 2 diapositive, non vi preoccupate. Ok? E quindi l'istogramma, io faccio l'istogramma di accordo al tempo di telefonate che hanno fatto queste persone con le frequenze, in questo caso, con tutti i dati che ce l'ho di queste persone che hanno telefonato. In questo caso con la frequenza assoluta. Vedete la grafica di tempo e la grafica delle asse X, vediamo il tempo di telefonate, quindi l'intervallo di telefonate, invece nella parte frequenza assoluta, le asse Y, vediamo le persone che hanno telefonato in questo caso, no? E questo è l'istogramma di frequenza, sono grafiche sbarra attaccate una all'altra, usata per variabili continue, in questo caso sono intervalli che hanno un limite superiore e un limite inferiore. Qui ragazzi è chiaro? Chiaro. Invece il poligono di frequenze è anche una grafica che aiuta all'istogramma di frequenze, che parte dell'istogramma di frequenze sempre per variabile intervalle tale e quale nell'esempio precedente, ma quello è una grafica che non ha sbarre, è una grafica a linea. Quindi costruisce propriamente il poligono di frequenza come dato, costruisce, prende la parte media, proprio la parte media di ognuno delle sbarre. È chiaro? Non è chiaro? Temi? Chiaro? Non è chiaro? Dobbiamo... La ripresa... A ver. Buono. È chiaro? Ok. Che è il poligono di frequenza? Dobbiamo ripetere. Vediamo. Allora, è chiaro? Devo ripetere, ditemi voi ragazzi. Allora, vi spiego esattamente che cosa è un poligono di frequenze. Ok? Il poligono di frequenze in statistica viene dato da un istogramma che rappresenta la distribuzione dei dati. Questa linea che voi vedete spezzate si ottiene unendo i punti medi dei lati superiori del rettangoli dell'istogramma. Andiamo indietro. Questo è l'istogramma. Uniamo il 0 tra il 10 e il punto mezzo e il marchio di classe. È vero o non è vero? 5. Alla metà mettiamo un punto. Dopo nel secondo marchio di classe tra 10 e 20 mettiamo un altro punto, 15. Quindi questa riga sono propriamente il marchio di classe. Io unisco questi punti che faccio sopra le sbarre e mi esce proprio il poligono delle frequenze. È utile disegnarlo quando
è significativo l'ordinamento delle classi dei dati. Per esempio, tali classi sono ordinate temporalmente. In questo caso abbiamo ordinato in tempo le telefonate da 0 a 10 minuti, da 10 a 20 minuti, da 20 a 30 minuti, da 30 a 40 minuti, 40 a 50 minuti. In questo caso sono ordinate. Quindi questo mi fornisce questa informazione. Il poligono di frequenze praticamente è la metà e i punti medi dei lati superiori dei rettangoli, quindi da 0 a 10, quindi il poligono di frequenza è il numero 5 e quindi senza grafica. E guardate bene lì sotto, guardate che il primo punto cade in 5, li vedete ragazzi? Il secondo punto cade in 15, lo guardate bene? Ragazzi, guardate bene? E il terzo punto dove cade? 25? 25. Bravo, il dopo cade in 35. Guardate bene che si vedono anche il istogramma di frequenze con i punti quasi invisibili e sta unendo i punti. Il punto mezzo, lo guardate nella grafica? Ragazzi? Sì. State guardando bene che unisce i punti mezzi del diagramma sbarre. Il diagramma sbarre l'ho fatto molto molto più chiaro perché così si può vedere di più il poligono di frequenze. Sono la unione dei punti mezzi, questo che rappresentano, dei lati superiori dei rettangoli che costituiscono il diagramma stesso. Se io inizio a unire i punti, mi esce questo poligono di frequenze. Fino a qua è chiaro, ragazzi? Chiaro. Tutti? Questo è un altro tipo di distribuzione che también si chiama ogive. Questo invece parla dei limiti superiori e i limiti inferiori di ogni base. Sì. Questo invece, a differenza dell'altro, unisce ogni punto propriamente della grafica dell'istogramma. O inizia a unire i limiti inferiori con i limiti superiori di ogni classe. Per questo parte dal 0 passando per il 10, passa per il numero 20, 30, 40, 50 e si ferma a 60. Quindi il limite inferiore più piccolo, che in questo caso è 0, e il limite superiore dell'ultimo dato è 60. E quindi la linea passa non per il mezzo, sino per tutti i punti che appartengono agli intervalli del mio esercizio. Passa dal 0 fino al 60. Passa per tutti, ogni classe, per tutti ogni intervallo. È molto simile al poligono di frequenze? Sì, è molto simile al poligono di frequenze. La differenza è che il poligono di frequenze passa soltanto per i punti mezzi dei lati, invece l'ogive passa per tutti i punti degli intervalli, punti della classe, quello è la differenza. Ma ho l'impressione che questo è più vero. O più vicino, questo è più vicino della verità, della realtà. Sai perché si usa, caro, questo? È più semplice a volte. Si usa molto nell'economia per analizzare le tendenze della salita del mercato quando uno lancia i prodotti, per il fatto dell'economia in un paese. Per esempio, se vogliamo analizzare i casi del coronavirus in diversi paesi, vogliamo capire quante persone sono contagiate in diversi paesi, quindi facendo uno giro possiamo anche vedere come va il contagio in paese, o possiamo analizzare per esempio un paese come la Cina il 1° febbraio e possiamo analizzare adesso al 10 febbraio quanti casi di persone con coronavirus ce l'hanno. E l'OGIVE o anche il poligono di frequenze mi può dire quanti casi ci sono. Per esempio, per analizzare le frequenze, per analizzare la tendenza proprio della malattia in questo momento in Cina o anche in Italia, possiamo anche usare il caso italiano, dipende. È chiaro, ragazzi? Chiaro. Ok, questo è un esempio anche di istogramma che l'ho fatto appena. Per questo vi dico, ragazzi, perché io
E il corso lo devo fare appena, no? Non lo posso fare a Excel, però insomma io chiederò se lo posso anche fare con l'Excel. Io lo faccio appena, come dovresti fare voi. Quale? Ho fatto l'istogramma di frequenza e ho fatto anche il poligono di frequenze. Vedete i punti che ho dovuto fare, unendo i punti? Li vedete quello in nero, tutti i miei punti? Sì. I punti metti tra scegli 110, 105. Io devo unire tutte le marche di classe, l'istogramma e il poligono di frequenza e unisce tutti i punti che cadono nel marchio di classe. Unisce ogni punto. È chiaro, ragazzi? Certo. Ok. Come vi dico, qua potresti vedere anche un altro esempio, la differenza tra ogive e la differenza tra il poligono di frequenze, in questo caso, no? Ogive. Dice il poligono di frequenza parte dall'istogramma delle frequenze assolute, mentre le ogive o lo che sta dalle ogive parte dall'istogramma direttamente. Parte della frequenza assoluta, qual è la differenza? Il poligono di frequenze parte dalle frequenze assolute, mentre l'ogive parte dell'istogramma delle frequenze cumulative, quindi il totale dei dati. Per questo la grafica è diversa, mentre uno prende il marchio di classe, che è la metà di tutti i due intervalli, invece l'altro prende tutto l'intervallo da principio alla fine, unendo ogni punto. Dovresti scegliere, se volete fare un poligono di frequenze, dovresti prendere le frequenze assolute, mentre se volete prendere un'ogive come li chiamano anche in Italia, dobbiamo prendere le frequenze cumulative. Quindi dipende da quello che dobbiamo fare. Come vedete nella grafica, vedete che il poligono di frequenze lavora con la frequenza assoluta. Quindi per questo la grafica a sinistra dice 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e l'ogive invece da 0 a 25, diversa la frequenza cumulativa. Se lavoriamo con frequenze cumulative, esco le ogive, se lavoro con frequenza assoluta, prendo un poligono di frequenze. Sempre che devono essere gli intervalli, ricordatevi bene ragazzi, sono i dati e abbiano gli intervalli, sono dati che abbiano sempre numeri in intervallo. Se non sono numeri in intervalli non si può usare un istogramma di frequenza, comunque non si può usare un poligono in intervalli. Questo invece è un diagramma che si chiama cassa box plot, è un diagramma che adesso non vi spiego perché è un diagramma che parla del quartili, percentili, la media, la mediana, la moda e questo non l'abbiamo ancora fatto, quindi questo si verrà per il prossimo corso, ma io vi so aggiornato quando parliamo su quartile, percentile, valore massimo, minimo, in questo caso uso questo diagramma di cassa, ho chiamato un diagramma box plot, una grafica così. Ragazzi, a memorizzare subito sono queste cose. Questi sono la grafica per memorizzare i diversi grafici d'accordo al tipo di variabili. Va bene? Va bene. Per memorizzare. Invece questo dietro è per memorizzare il tipo di variabili, nominali, ordinali, discrete e continue. E invece l'ho messo anche per SPSS come si la misura, no? Quindi, ragazzi, memorizzate queste due cose che proprio è il riassunto del corso, queste due tabelle, il riassunto del corso. Sapete benissimo la parte di variabile e la parte dei grafici dentro la distribuzione delle frequenze utilizzando la statistica descrittiva. Ok, ragazzi. Scusatemi. Adesso ci vediamo di nuovo, scusatemi. Ok, ci siamo qui. Ci siamo qui. Allora,
Qui vediamo, come vi ho detto, la distribuzione delle frequenze, ma li vediamo in questa grafica ancora meglio. Qua vi ho messo anche un esercizio. Dice, si registrano i tempi delle chiamate ricevute in un call center e si ottiene la seguente tabella di frequenze con dati raggruppati. Costruire un istogramma delle frequenze. Come vi ho detto, questo sono per i dati che sono dati continui, che sono variabili quantitative continue. Dice tempo di telefonata da 0 a 10, da 10 a 20 minuti, da 20 a 30 minuti, da 30 a 40 minuti, da 40 a 50 e da 50 a 60 minuti. Lo vedete voi tutti, ragazzi? Sì, È chiaro? Si vede? Perfetto. Allora, io quello che faccio è, bueno, in questo caso ho fatto prima il marchio di classe. 0 più 10 diviso tra 2. Vi ricordate qual era? Limite inferiore più limite superiore diviso tra 2. 5. È chiaro? Per tutti? 10 più 20, 30, diviso tra 2, 15. E così. È il marchio di classe. La frequenza assoluta mi vuole dire che sono 2 persone che hanno avuto delle telefonate tra 0 e 10 minuti. 10 persone e 6 persone che hanno avuto una telefonata da 10 a 20 minuti. 30 persone che hanno avuto una telefonata da 20 a 30 minuti sono 12 persone. Quindi la sommatoria di queste persone in un lapso di un'ora hanno avuto 40 persone che hanno telefonato in questo call center. Ho fatto anche la frequenza accumulativa. La frequenza accumulativa è il primo valore della frequenza assoluta. Frequenza accumulativa. La frequenza accumulativa più il valore precedente della frequenza assoluta. E inizio a sommare. Per mangiare. Ok, stiamo già finendo, ragazzi, mancano soltanto poche diapositive, il poligono di frequenze e ci fermiamo praticamente lì. Fanno 2 diapositive, non vi preoccupate. Ok? E quindi l'istogramma, io faccio l'istogramma di accordo al tempo di telefonate che hanno fatto queste persone con le frequenze, in questo caso, con tutti i dati che ce l'ho di queste persone che hanno telefonato. In questo caso con la frequenza assoluta. Vedete la grafica di tempo e la grafica delle asse X, vediamo il tempo di telefonate, quindi l'intervallo di telefonate. Invece nella parte frequenza assoluta, le asse Y, vediamo le persone che hanno telefonato in questo caso, no? E questo è l'istogramma di frequenze, sono grafiche sbarratate una all'altra, usata per variabili continue, in questo caso sono intervalli che hanno un limite superiore e un limite inferiore. Qui ragazzi è chiaro? Chiaro. Invece il poligono di frequenze è anche una grafica che aiuta all'istogramma di frequenze, che parte dell'istogramma di frequenze sempre per variabile intervalle tale quale nell'esempio precedente, ma quello è una grafica che non ha sbarre, è una grafica a linee. Quindi costruisce propriamente il poligono di frequenza come dato, costruisce, prende la parte media, proprio la parte media di ognuna delle sbarre. È chiaro? Non è chiaro? Temi? Chiaro? Non è chiaro? Dobbiamo... La rappresentazione. A ver. Bueno. È chiaro? Ok. Che è il poligono di frequenza? Dobbiamo ripetere.
Mm. Vediamo. Allora, è chiaro? Devo ripetere, ditemi voi ragazzi. Allora, vi spiego esattamente che cosa è un poligono di frequenze. Ok? Il poligono di frequenze in statistica viene dato da un istogramma che rappresenta la distribuzione dei dati. Questa linea che voi vedete spezzate si ottiene unendo i punti medi dei lati superiori del rettangolo dell'istogramma. Ma andiamo indietro. Questo è l'istogramma. Uniamo il 0 tra il 10, il punto mezzo e il marchio di classe. È vero o non è vero? 5. Alla metà mettiamo un punto. Dopo nel secondo marchio di classe tra 10 e 20 mettiamo un altro punto, 15. Quindi questa riga sono propriamente il marchio di classe. Io unisco questi punti che faccio sopra le sbarre e mi esce proprio il poligono delle frequenze. È utile disegnarlo quando è significativo l'ordinamento delle classi dei dati. Per esempio, tali classi sono ordinate temporalmente. In questo caso abbiamo ordinato in tempo le telefonate da 0 a 10 minuti, da 10 a 20 minuti, da 20 a 30 minuti, da 30 a 40 minuti, 40 a 50 minuti. In questo caso sono ordinate. Quindi questo mi fornisce questa informazione. Il poligono di frequenze praticamente è la metà e i punti medi dei lati superiori dei rettangoli, quindi da 0 a 10, quindi il poligono di frequenza è il numero 5 e quindi senza grafica. E guardate bene lì sotto, guardate che il primo punto cade in 5, li vedete ragazzi? Il secondo punto cade in 15, lo guardate bene? Ragazzi, guardate bene? E il terzo punto dove cade? 25? 25. Bravo, dopo cade in 35. Guardate bene che si vedono anche l'istogramma di frequenze con i punti quasi invisibili che sta unendo i punti. Il punto mezzo, lo guardate nella grafica? Ragazzi? Sì. State guardando bene che unisce i punti mezzi del diagramma sbarre. Il diagramma sbarre l'ho fatto molto più chiaro perché così si può vedere di più il poligono di frequenze. Sono la unione dei punti mezzi, questo che rappresentano, dei lati superiori dei rettangoli che costituiscono il diagramma stesso. Se io inizio a unire i punti mi esce questo poligono di frequenze. Fino a qua è chiaro ragazzi? Chiaro. Tutti? Questo è un altro tipo di distribuzione che también si chiama ogive. Questo invece parla dei limiti superiori e i limiti inferiori di ogni base. Sì. Questo invece, a differenza dell'altro, unisce ogni punto propriamente della grafica dell'istogramma. O inizia a unire i limiti inferiori con i limiti superiori di ogni classe. Per questo parte dal 0, passando per il 10, passa per il numero 20, 30, 40, 50 e si ferma a 60. Quindi il limite inferiore più piccolo, che in questo caso è 0, e il limite superiore dell'ultimo dato è 60. E quindi la linea passa non per il mezzo, sino per tutti i punti che appartengono agli intervalli del mio esercizio. Passa dal 0 fino al 60. Passa per tutti ogni classe, per tutti ogni intervallo.
È molto simile al poligono di frequenze? Sì, è molto simile al poligono di frequenze. La differenza è che il poligono di frequenze passa soltanto per i punti mezzi dei lati, invece l'ogive passa per tutti i punti degli intervalli, punti della classe, quello è la differenza. Ma ho l'impressione che questo è più vero. O più vicino, questo è più vicino della verità, della realtà. Sai perché si usa, caro, questo? È più semplice a volte. Si usa molto nell'economia per analizzare le tendenze della salita del mercato quando uno lancia i prodotti, per il fatto dell'economia in un paese. Per esempio, se vogliamo analizzare i casi del coronavirus in diversi paesi, vogliamo capire quante persone sono contagiate in diversi paesi, quindi facendo uno giro possiamo anche vedere come va il contagio in paese, o possiamo analizzare per esempio un paese come la Cina il 1° febbraio e possiamo analizzare adesso al 10 febbraio quanti casi di persone con coronavirus ce l'hanno. E l'OGIVE o anche il poligono di frequenze mi può dire quanti casi ci sono. Per esempio, per analizzare le frequenze, per analizzare la tendenza proprio della malattia in questo momento in Cina o anche in Italia, possiamo anche usare il caso italiano, dipende. È chiaro, ragazzi? Chiaro. Ok, questo è un esempio anche di istogramma che l'ho fatto appena. Per questo vi dico, ragazzi, perché io il corso lo devo fare appena, no? Non lo posso fare a Excel, però insomma io chiederò se lo posso anche fare con l'Excel. Io l'ho fatto appena, come dovresti fare voi. Quale? Ho fatto l'istogramma di frequenza e ho fatto anche il poligono di frequenze. Vedete i punti che ho dovuto fare? Unendo i punti. Li vedete quello in nero, tutti i miei punti? I punti metti tra Schengen 110, 105. Io devo unire tutte le marche di classe, l'istogramma e il poligono di frequenza, unisce tutti i punti che cadono nel marchio di classe. Unisce ogni punto. È chiaro, ragazzi? Certo. Ok. Come vi dico, qua potresti vedere anche un altro esempio, la differenza tra ogive e la differenza tra il poligono di frequenze, in questo caso, no? Ogive. Dice il poligono di frequenze parte dall'istogramma delle frequenze assolute, mentre le ogive, o lo che sta dalle ogive, parte dall'istogramma direttamente. Parte della frequenza assoluta, qual è la differenza? Il poligono di frequenze parte dalle frequenze assolute, mentre l'ogive parte dell'istogramma delle frequenze cumulative, quindi il totale dei dati. Per questo la grafica è diversa, mentre uno prende il marchio di classe, che è la metà di questi due intervalli, invece l'altro prende tutto l'intervallo da principio alla fine, unendo ogni punto. Dovresti scegliere, se volete fare un poligono di frequenze, dovresti prendere le frequenze assolute, mentre se volete prendere un ogive come li chiamano qui in Italia, dobbiamo prendere le frequenze cumulative. Quindi dipende da quello che dobbiamo fare. Come vedete nella grafica, vedete che il poligono di frequenze lavora con la frequenza assoluta. Quindi per questo la grafica a sinistra dice 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e l'ogive invece da 0 a 25, diversa la frequenza cumulativa. Se lavoriamo con frequenze cumulative, esco l'ogive, se lavoro con frequenza assoluta, prendo un poligono di frequenze. Sempre che devono essere gli intervalli, ricordatevi bene ragazzi, sono i dati e abbiano gli intervalli, sono dati che abbiano sempre numeri in intervallo. Se non sono numeri in intervalli non si può usare un istogramma di frequenza, comunque non si può usare un poligono in intervalli. Questo invece è un diagramma che si chiama cassa box plot, è un diagramma che adesso non vi spiego perché è un diagramma che parla del quartili, percentili, la media, la mediana, la moda e questo non l'abbiamo ancora fatto, quindi
e questo si verrà per il prossimo corso, ma io vi so aggiornato quando parliamo su quartile, percentile, valore massimo minimo. In questo caso uso questo diagramma di casa, chiamato un grafico, una grafica così. Ragazzi, a memorizzare subito sono queste cose. Questi sono la grafica per memorizzare i diversi grafici d'accordo al tipo di variabili, va bene? Per memorizzare. Invece questo dietro è per memorizzare il tipo di variabili, nominali, ordinali, discrete e continue. E invece l'ho messo anche per SPSS, come si è la misura, no? Quindi ragazzi, memorizzate queste due cose che proprio è il riassunto del corso, queste due tabelle, il riassunto del corso. Sapete benissimo la parte di variabile e la parte dei grafici dentro la distribuzione delle frequenze utilizzando la statistica descrittiva. Ok ragazzi,